Installazione Server Release 22.1 Per effettuare una corretta installazione della Release 22.1 sulla macchina Server dobbiamo rimuovere l'Insize Manager dal pannello di controllo e disporre del file di licenza versione 22.1 spedito via email. Clicchiamo sull'icona Download Manager Login e inseriamo le nostre credenziali. Verifichiamo la nuova versione disponibile dell'Insize Manager la 20.0.1.0.0.2 Prima di procedere con l'installazione disinstalliamo dal pannello di controllo la release precedente dell'Insize Manager. Grazie. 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 Ritorniamo nell'applicazione Download Manager e clicchiamo Update Partirà automaticamente il download e successivamente l'installazione Clicchiamo Next Accettiamo le condizioni utilizzo il percorso predefinito e infine clicchiamo Install Selezioniamo Browse e importiamo il file di licenza Clicchiamo Next Verifichiamo nel campus name che ci sia il nome del seguente PC Clicchiamo Next e per i possessori della chiave FlexID premiamo OK installerà automaticamente i driver Clicchiamo Next Clicchiamo Finish Andiamo su Start nella cartella Cadence Apriamo l'applicazione LM Tools Verifichiamo in System Settings se i driver della chiave siano stati installati correttamente e su Server Status verifichiamo che le licenze siano attive e libere e siano stati installati e la chiave siano stati installati a su